Legno Arreda, grazie ad un'esperienza ventennale nella lavorazione del legno, è in grado di presentare una vasta gamma di pavimenti in legno massiccio prefiniti, pronti per la posa a 2 e 3 strati. I nostri pavimenti arredano la casa, l'ufficio e gli spazi commerciali, come vuoi tu, e lasciano il calore e la bellezza del vero legno, seguendo al 100% il Made in Italy. Il legno è vivo, comunica un mondo di valori, racconta una storia. Legno Arreda ama il legno. Progetti unici per il tuo sogno. Legno Arreda, via Vecchia 24, Poncico di Zoppola, telefono 0434 5745 55. Visitate il nostro web store www.legnoarredaweb.it. Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Coglio e quei. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, linea notte, per soccorrere le persone bloccate in altezza sulle seggiovie o sulle ovovie quando si bloccano per blackout, per il forte vento o per una possibile slavina. Questo è l'obiettivo dell'esercitazione dei Vigili del Fuoco di Pordenone Udine, che si è svolta per 2 giorni presso il polo sciistico del Piancavallo. Presente sul posto anche l'agenzia che gestisce le strutture di risalita e che programma annualmente esercitazioni obbligatorie per garantire il funzionamento degli impianti di trasporto delle persone e la loro sicurezza. Ha garantito risultati importanti la raccolta fondi Un Natale da donare alla comunità, ideata e organizzata dall'Aspiag Service Despar Nord-Est, attivata in tutti i punti vendita Despar, Eurospar e Interspar del Triveneto e Emilia-Romagna lo scorso 23 novembre e terminata il 12 dicembre. Del totale 236.168 euro raccolti grazie a un totale di quasi 400.000 micro donazioni, oltre il 56% è stato raccolto in Friuli Venezia Giulia e la cifra record di 133.535 euro, pari a 272.234 micro donazioni, è stata donata all'ospedale Santa Maria della Misericordia di Udine per acquistare strumentazioni che serviranno alla diagnosi precoce delle malattie del Cardias. Andiamo a sentire le interviste realizzate. Fabrizio Cicero, coordinatore Despar per il Friuli Venezia Giulia. Aspiag Service è un'azienda che si impegna con grande dedizione nelle operazioni di charity e il Friuli Venezia Giulia si dimostra sempre una regione alla quale la solidarietà è profondamente radicata. Quale ruolo ha in azienda la beneficenza e cosa significa per voi coinvolgere le persone intese sia come clienti sia come collaboratori? Allora, per Despar la beneficenza è sempre stata il cuore, no? Delle attività di supporto al territorio. Noi abbiamo la fortuna di avere punti vendita che presenti in 80 credo comuni in regione e quindi abbiamo la fortuna di poter andare a parlare con migliaia di persone ogni giorno. Questo ci permette di arrivare appunto a raccontare quanto è importante la beneficenza e quanto noi che abbiamo la fortuna di stare bene possiamo aiutare chi ha purtroppo la sfortuna di aver bisogno di
di essere supportata. Noi ormai sono 10 anni che abbiamo iniziato a fare questa bella attività, lo facciamo solitamente vicino a Natale. Natale è un momento dove tutti quanti noi dobbiamo essere migliori, ma lo facciamo anche durante l'anno con altre iniziative. Il risultato è veramente un risultato eccezionale ed è grazie appunto alla fiducia che i consumatori hanno in noi. Ormai hanno capito che quando noi sosteniamo un'iniziativa la sosteniamo perché siamo certi che questa è un'iniziativa importante. Se pensiamo all'iniziativa di oggi andiamo anche a raccontare a tutti i nostri clienti, ma a raccontare a tutti quali sono le specializzazioni degli ospedali, perché io ho imparato adesso che nel caso in cui dovessi avere un problema che riguarda comunque il 33% della popolazione, so che mi devo rivolgere a questo ospedale. Magari riusciamo anche con queste iniziative a raccontare alle persone come comportarsi in caso di necessità. Il tutto naturalmente riuscendo ad aiutare in modo sostanzioso, perché la raccolta ha fatto veramente dei numeri eccezionali, è stato un record assoluto e quindi noi siamo veramente orgogliosi. Tornare al territorio, una parte di quello che il territorio ci sta dando, perché noi in Regione abbiamo 160 negozi circa e otteniamo molto dalle persone della Regione ed è giusto che una parte di questo venga tornato alla Regione e alle persone. Siamo col dottor Massimo Braganti, direttore generale dell'azienda sanitaria universitaria di Friuli Centrale. Direttore, continua la collaborazione con Aspiac Service d'Espar Nord-Est. Dopo la donazione per l'emergenza Covid di questa primavera abbiamo una seconda iniziativa. Qual è l'importanza di questa raccolta fondi nello specifico e delle donazioni in generale per l'ospedale di Udine? Grazie veramente ad Espar per l'iniziativa, ma anche 270.000 volte grazie ai cittadini che hanno sostenuto l'istituzione. Le donazioni per noi sono una cosa molto importante, una dimostrazione della vicinanza da parte dei cittadini ed è una modalità con cui integrare le risorse e i mezzi che abbiamo a disposizione per migliorare il livello di assistenza, le attrezzature e le funzionalità dei nostri ospedali. Purtroppo quelli che sono i bisogni non dico sono illimitati, ma sono sempre più crescenti e le risorse purtroppo non sempre permettono di arrivare a garantire tutta una serie di attrezzature al top. Con questo sostegno è un passo in più per poterci avvicinare rispetto a quelli che sono realmente i bisogni da parte di tutte le strutture sanitarie per migliorare l'assistenza nei confronti dei cittadini. Non solo appunti, ma veri e propri documenti multimediali in cui analisi senza sconti sulla realtà trasformata dal Covid e visioni future firmate da autorevoli esperti diventano risorse essenziali per affrontare al meglio le nuove sfide che ancora ci attendono. A raccogliere le tessere di quello che già si profila come un mosaico multidisciplinare in continua evoluzione di altissimo valore culturale a servizio della comunità, la nuova piattaforma digitale dell'Università di Udine, presentata ufficialmente oggi in conferenza stampa, Memo, appunti per il cambiamento. Andiamo a chiudere, cambio di guardia al vertice del Consorzio Agrario del Friuli Venezia Giulia. Riunito oggi a Basigliano, il Consiglio di amministrazione ha eletto alla presidenza Gino Vendrame dopo aver revocato il mandato a Fabio Benedetti. Vendrame, che attualmente riveste il ruolo di presidente della Coldiretti di Udine, prende le redini del Consorzio, prima azienda dell'agricoltura regionale, con i suoi 240 dipendenti, 2.400 soci e un fatturato 2019 che ha chiuso a 120 milioni di euro. Ringraziando il Consiglio per la fiducia, il neopresidente ha dichiarato di voler operare per il bene del Consorzio, dei dipendenti, dei soci e del territorio del Friuli Venezia Giulia. Confido, ha aggiunto, di poterlo dimostrare da subito e mi impegno ad affrontare le decisioni che dovranno essere prese in maniera collegiale e condivisa, perché voglio essere il presidente di tutti. E con questo è tutto, vi auguriamo la buonanotte e vi diamo appuntamento come sempre nella tarda mattinata per l'edizione di Info Friuli TV, linea diretta mattina. Legno Arreda, grazie ad un'esperienza ventennale nella lavorazione del legno, è in grado di presentare una vasta gamma di pavimenti in legno massiccio prefiniti, pronti per la posa a 2-3 strati.
I nostri pavimenti arredano la casa, l'ufficio e gli spazi commerciali, come vuoi tu, e lasciano il calore e la bellezza del vero legno, seguendo al 100% il Made in Italy. Il legno è vivo, comunica un mondo di valori, racconta una storia. Legno Arreda ama il legno. Progetti unici per il tuo sogno. Legno Arreda, via Vecchia 24, Poncico di Zoppola, telefono 0434 574555. Visitate il nostro web store www.legnoarredaweb.it. Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Bird, Coglio e Quay.